Ogni volta che rientro a casa ho paura. Io sono un maschio. Io sono il maschio. Capito? Dove vado senza di lui? Dai zitta, zitta! Ma dove c***o vai? Dove c***o vuoi andare? Prima menale e poi vedrai che capiscono. Quando non mi picchia fuori mi fa male dentro. Lavare, stirare... Devono sentire la paura. Perché alle donne il maschio piace cazzuto. Ti merito tutto. Tutto. Grazie a tutti.